Pulsa, lascivo il sangue. Nelle tue vene solitario è stato finora, ma la mia arte langue di averne una stilla e poi un'altra ancora perché possa dipingerne bellezza. Cosa intendi per bellezza? Vorresti col sangue mio forse fare un arazzo? Ti rispondo da chi l'arte l'apprezza. Caro amico mio. No, Buongiorno ragazzi, e come avete capito anch'io voglio fare la mia puntata di Halloween, che sarà questo fine settimana. Non so se pubblicherò il mio video prima, durante, spero non dopo. Comunque, ciao a tutti, per chi non lo sapesse, io sono Fabrizio, questo è The Cantankerous e sono qui a parlarvi di profumi. Parlo sempre di profumi un po' strani e diversi dal solito, per persone strane e diverse dal solito. Se volete unirvi a me, se questa cosa vi può interessare, potete iscrivervi, se no, no. Pronti? A costumi, adesivi a forma di ragno, dolcetti, scherzetti, chi più ne ha più ne metta. Io no, assolutamente no, anzi non credo di aver niente di dolce, sicuramente non caramelle, cose del genere, cioccolatini men che meno, e quindi non sono pronto per questo Halloween. Mi preparerò? Non credo, non ne ho voglia. Ho una cosa che invece può essere più interessante, almeno per questo canale. C'è un profumo, tra quelli che ho, che secondo me va benissimo per questa atmosfera un po' lugubre, un po' così, un po' trista, un po'... Dai, Halloween insomma. E il profumo è Rake and Ruin di Beaufort. Beaufort è un marchio inglese, si ispira alla vita dei pirati, ai saccheggi, battaglie, cose così. Lo trovo piuttosto originale, però devo dire che è anche abbastanza difficile da portare. Dà le sue soddisfazioni, questo sì. Ci vuole un attimino di abitudine, ma devo dire che dà tante soddisfazioni. Il nome deriva da Francis Beaufort, che era un ammiraglio, cartografo, esploratore di fine 700, inizio 800, e ha dato il nome a una cosa che si chiama scala di Beaufort e misura la potenza dei venti, la velocità dei venti, adesso non ricordo precisamente. Però, fondamentalmente, il marchio è questo. Tutti i profumi ispirati a, appunto, cose abbastanza virili, maschie, che però danno davvero tante soddisfazioni. Questo è Rake and Ruin. Questo è quello che ho scelto dopo averli usati tutti, credo. Ce n'era uno un po' più dolce, Lignum Vitae, molto buono anche quello, ma questo davvero aveva praticamente, secondo me era un buon riassunto di tutta la linea, aveva un po' quello che mi piaceva di ogni profumo di tutta la linea, però in una bottiglia sola. Questo profumo è stato fatto da Julie Dunkley nel 2018. Il profumo apre con note di paura e angoscia. È un profumo molto forte, subito l'apertura è molto secca, sento una buona fumosità. È un profumo che ha una densità abbastanza palese, è intenso ed è freddo, è quasi gelido. Lo trovo un profumo metallico. Infatti sento che dopo le note di apertura, dopo questo fumo che sembra quasi polvere da sparo, sento queste note metalliche, appunto note grigie, fredde, grigio-verdi in realtà, perché c'è anche qualcosa di verde. C'è una nota di angelica che è usata in modo magistrale, secondo me, che si mischia ad altre note come il cipresso, gli aghi di pino. Sento anche degli agrumi, sento però la parte, l'anima più acida degli agrumi, la parte più aspra, però è solo un sottofondo, è davvero, è solo una sfumatura all'interno di questo accordo. Questo profumo, leggendo sul sito, dovrebbe ricordare in effetti una notte di eccessi all'interno di una taverna in cui scorrono fiumi di gin. A me onestamente questo profumo ricorda tanto
qualcosa di industriale, un panorama industriale, proprio industrial. Mi ricorda tanto come se fosse l'odore che lascia un motore che è costretto a funzionare senza lubrificazione. Non so se avete presente quell'odore che viene fuori quando il metallo stride sul metallo. È un odore secco, un odore fumoso, un odore acre, è un odore che sembra quasi fastidioso. No, è fastidioso, quell'odore. Questa ovviamente è la versione pulita e profumata. È un odore davvero tenace, è forte, è ruvido, però si trasforma in qualcosa di più aromatico e più piacevole. Diventa ammagliante, diventa davvero qualcosa che dopo un po' si continua a tornare ad annusare, e non solo per cercare di capire che profumo sia, è proprio, davvero, crea dipendenza, ve lo assicuro. È strano, ma crea dipendenza. Trovo davvero molto molto virile, che non vuol dire che potrebbe usarlo solo un uomo, però deve essere una persona, quindi una donna o un uomo molto virile di carattere, molto decisa, determinata, forte, quelle persone che sembrano un po' antipatiche, che poi però conoscendole diventano persone delle quali non si può fare a meno. Questo profumo è così. E poi davvero, secondo me ha qualcosa tra il... non so, mi ricorda davvero un paesaggio industriale. Tetro, grigio, nebbia, fumo, grigio. Insomma, ci sta. Con Halloween, secondo me, ci sta. Però, industrial. Tra il noir e... non il cyberpunk, ma lo steampunk. Proprio schiere di tubi che vomitano fumo, un fumo acre, da questo macchinario impossibilmente grande, quegli scenari forse un po' fantasy, però sì dai, steampunk secondo me ci sta. Questo è un profumo steampunk, l'ho deciso adesso. Non c'è niente di rotondo dolce dentro questo profumo, è davvero una botta di angelica, pepe di vario tipo, aghi di pino, muschi. È secco, è un profumo davvero secco, è un profumo che potrebbe dar fastidio, l'apertura potrebbe dar fastidio. Secondo me già dal cuore diventa un'altra cosa, diventa molto più, non voglio dire tollerabile perché suona male, però ci siamo intesi, diventa più portabile. È strano sentirlo perché a me dà una specie di senso di inquietudine. Mi sembra di trovarmi nel posto sbagliato al momento sbagliato, però mi sembra che in quel momento lì, quando appunto ci si rende conto che qualcosa sta per andare per il verso storto, viene una specie di esaltazione che tra la curiosità e l'esaltazione, però si vorrebbe vedere che cosa sta per succedere, e l'esaltazione ci dice che potremmo partecipare a creare un po' di disastro. Mi dà quella sensazione lì, davvero. Qualcosa che può spaventare all'inizio, può mettere un pochino così, ci fa sentire un attimino un pesce fuor d'acqua, però è una situazione che poi si vuole cogliere e girare a proprio favore, partecipare, magari anche solo per divertirsi e fare disastri, però non lo so, mi dà quell'impressione lì. Voi fate così, lo annusate e mi dite se sono completamente pazzo. Un po' può essere, completamente non credo, quindi mi direte voi se lo provate, ma davvero vi consiglio di provarlo. Insomma, concludo, perché la vostra pazienza immagino abbia un limite. Questo profumo è un profumo fumoso, molto metallico, che diventa un profumo aromatico, freddo, non fresco, freddo, che poi vi ricordi una battaglia fatta di archibugi e spade, che vi ricordi una taverna e del gin, che vi ricordi un paesaggio industriale. È un profumo comunque originale. Finalmente qualcosa di nuovo, mi verrebbe da dire. È un profumo davvero che è una ventata di aria fresca, un'aria fredda, forse dovrei dire. Però è qualcosa che si differenzia dal solito. Insomma, ci siamo capiti. Comunque ve lo consiglio, altrimenti non ve ne starei parlando. E io vi saluto. Ci si vede la prossima volta, ma prima vorrei provare questa cosa. Per chi ha visto il mio scorso video, sa che ho intenzione di fare una specie di video in cui raccolgo le domande che mi fate e rispondere come se fossi dal vivo, ma non sono dal vivo, è una finta live.
Quindi se avete domande mettete l'hashtag DecanTanswers, poi vi scrivo sotto come si scrive, perché mi rendo conto che non è facile, però se avete un hashtag più comodo direi che sono tutto orecchie. Io per ora ho pensato solo a questo. Comunque, se la cosa vi può interessare, se avete qualche curiosità, se volete chiedermi qualcosa, fatelo con quell'hashtag e domenica, credo, dovrei riuscire a fare un video e rispondere a tutti quanti, perché penso che poi non sarete tantissimi. Se sarete tantissimi farò una selezione dei commenti, delle domande. Ci siamo capiti. Va bene gente, vi saluto, ci vediamo alla prossima, ciao.